Scrivo in questo verso, espanso come il respiro, che Allen Ginsberg e tu, sanguinetti, mi hai insegnato. O sanguinetti mio, in che anacoluto, o amplesso, o sineddoche, o mitocondrio, o metacarpo, o slavina, sei finito. O sanguinetti mio, io, che ti registrai nell'intervista del 96, e tu, travolto dall'oblio, dall'Ade, sei partito, e io rimango qui. E quando sono pronto, lo facciamo il pezzo?